E' stato un successo il concerto di Lello Narfino di giovedì sera a San Gataldo in piazza Papa Giovanni XXIII. L'ex frontman di Tinturia è stato il grande mattatore della serata che con il suo Io mi diverto ha fatto cantare una grande platea che si è riversata su San Gataldo anche dai paesi limitrofi. Lo spettacolo di Lello Narfino, che apre la sua carriera da solista, ha proposto circa due ore di musica con le nuove canzoni del nuovo album e ripercorrendo le canzoni che hanno fatto la storia dei Tinturia. Un ultimo regalo natalizio fatto ai San Gataldesi da parte dell'aggiunta di Gioacchino Comparato e del vicesintaco Marianna Gutilla, nell'ambito delle iniziative natalizie denominate Tutto un altro Natale.